Amici bellini, buon inizio settimana, lo sapete che giorno è, lo dice anche Allegri, ma il problema, non c'è nessun problema, questa vuole essere una chiacchierata perché sto facendo l'editing del video di Messico 86 che uscirà tra pochissimo, insomma ci siamo quasi e devo finire, voglio fare una vera e propria chiacchierata con voi, unilaterale, ma poi voi mi rispondete e sapete che io rispondo a voi, perché ovviamente ieri abbiamo guardato tutti la Serie A. E allora cominciamo. È un martedì pazzesco. Rumori incredibili, rumori. Allora, amici bellini, calma, però col sorriso, è più bello parlarne con il sorriso. Antonio Federico, benvenuti tutti i nuovi iscritti. Numeri straordinari nella live, nella reaction, nei due video di ieri, like a pioggia, veramente è stato un momento veramente bellissimo. Io vi ringrazio uno per uno perché abbiamo sfondato il 1000 like, è una roba bella. Poi ci riusciamo anche su questa chiacchierata? Non lo so, fatemi vedere, sorprendetemi con dei like di cortesia, perché ragazzi io lo so. Allora mettiamo in chiaro le cose. Comincia la settimana, ok? Si avvicina il primo impegno di Europa League, quindi dobbiamo capire tutte le cose, cioè, le notizie che ci saranno in questa settimana saranno: Ospina potrà giocare, Osimhen potrà giocare, oppure dobbiamo arrangiarci con i dati, che vabbè. Dopodiché dobbiamo già tenere un occhietto verso la prossima partita che sarà contro l'Udinese, che se andate a guardare la classifica, perché io a questo punto di classifica parliamo, no? Queste sono le partite, perché stavo cercando di capire proprio l'Udinese che pareggia con la Juventus alla prima partita, che vince col Venezia e ci siamo, e vince con lo Spezia allo scadere. In realtà devo dire la verità, guardando gli highlights lo Spezia meritava probabilmente qualcosina in più, hanno attaccato molto di più, però il calcio è questo. Guardate la Roma. Allora io lo so che si parlerà solamente di scudetto, il Napoli può vincere lo scudetto, il Napoli scudetto, la rosa è scudetto. Poi sta uscendo pure notizie, le rose più costose, no? La Juventus, poi c'è il Napoli, poi c'è il Milan. Allora il Napoli è più forte del Milan. Signori, io ve l'ho spiegato già una volta, mi ripeto e poi non mi ripeto più, chi lo vuole capire capisce. Le rose costose, ok, ma come vengono valutati questi giocatori? La valutazione di Transfermarkt, lo sappiamo che non è così, che non è un valore effettivo, e poi sappiamo che anche il valore effettivo, che valore vogliamo dare a Koulibaly? 50 milioni, per me ne vale anche 100, ma ci sono partite in cui ne vale 10 perché si distrae e fa la cappellata. Ha iniziato benissimo e speriamo che quest'anno i nostri top non cicchino mai la partita. Bello, cicchino, non c'è proprio male, però ovviamente sono cose che servono ai giornali per vendere, per fare le griglie, le classifiche e far chiacchierare noi. Posso chiedervi una cortesia? Possiamo goderci il percorso? Questo poi io sto introducendo questi argomenti che poi voi ritroverete nella canzone di Messico 86. Tu ti devi godere il percorso, arrivare primi così. Per esempio il famoso Napoli da 91 punti di Sarri, abbiamo vinto? No. Ci siamo goduti il percorso? Sì. Noi ce le ricordiamo quelle sensazioni, quelle goleade, la sensazione di dominio, la sensazione di giocare il calcio più bello d'Italia, giocare un calcio che in Europa era rispettato, ci conoscevano tutti. Possiamo goderci quello senza per forza fare la griglia e dire il Napoli deve vincere, deve asfaltare, deve per forza arrivare lì, e se non arriva è fallimento, e se non arriviamo almeno quarti, se non arriviamo quarti è grave, ma se arriviamo terzi, per esempio, se la classifica si congelasse così e il Napoli arrivasse terzo, che parliamo di amaro in bocca, che non abbiamo vinto lo scudetto con la seconda rosa più costosa? Io direi di no. Riusciamo a parametrarci anche rispetto alle stagioni che sono passate? Il Napoli si migliora se arriva quarto, e ci siamo resi conto che tra quarto, quinto c'è passato un Napoli vero, un pareggio maledetto, che stavamo lì per farcela, il calcio poi è così. Allora noi piano piano, visto che lo stiamo vedendo, la terza giornata è troppo presto per dare dei giudizi definitivi sulle squadre. La Juventus non finirà sedicesima, mi sembra evidente, no? Non credo che l'Udinese finirà quinta, che però
sta lì e starà quinta, e non credo che l'Inter scivolerà su molte altre bucce di banana perché hanno una squadra forte. Quindi noi non possiamo né dire che queste squadre già sono fuori dalla lotta a scudetto così, né dire che il Napoli è già pronto lì per giocarsela tutte le partite. Però godiamoci il percorso, godiamoci le cose nuove e belle. Il fatto che il Napoli parla prima e dopo la gara, ce lo godiamo. Il fatto che il Napoli adesso deve andarsi a fare comunque un'altra avventura europea, godiamocela. Abbiamo dei giocatori che dobbiamo rivalutare, per esempio i vari Malquitti, i vari Unas, i vari Lobotka, i vari così, e vediamo che cosa fanno, con fiducia, con allegria, ecco, con l'allegria, con la voglia di giocare a pallone, di fare così. Dopodiché arriveranno, e lo sapete, i momenti in cui la sfortuna ti coglie dietro al collo, che purtroppo tu tiri, pigli il palo, il portiere è migliore in campo. Ancora non abbiamo visto tutto questo. Abbiamo visto un Napoli che con il Venezia ha superato una difficoltà molto bene, con il Genoa abbiamo avuto delle difficoltà e l'abbiamo superato, con la Juventus c'è stato il festival degli errori, però il Napoli ha dimostrato più dominio e siamo contenti. Adesso andiamo piano, passo dopo passo, senza parlare di scudetto tutta la settimana, perché poi sapete che ci sono due possibilità. Le possibilità sono due. Uno, l'entusiasmo, sulle ali dell'entusiasmo il Napoli lotta per lo scudetto, faccio l'ipotesi, e quindi quando il Napoli lotta per lo scudetto in Champions ci va, perché ti fai quell'accumulo, e se succede una cosa il Napoli, se lotti per lo scudetto, è capace che in Champions ci vai. Oppure due, presunzione, capogiro da aria, da scudetto, ti senti il più forte, il più bello, e Spalletti l'ha detto, non sei quello che dici, sei quello che fai. Quindi dobbiamo evitare, perché poi esistono i pompieri perché se metti benzina sul fuoco, così sale anche la pressione. Alcuni dei nostri giocatori sappiamo che non hanno la personalità, non sono più che altro abituati a lottare per il vertice, certe partite poi scottano, il pallone diventa più pesante, un rigore diventa così, allora un po' di equilibrio, senza buttarci giù, siamo scarsissimi, siamo più scarsi, arriviamo settimi, arriviamo ottavi, e la Serie B, non direi. Nemmeno però dobbiamo dire questo è l'anno, perché c'è Petagna in panchina, questo è là, abbiamo conservato Petagna e abbiamo un as, è fatta. No. Perché, come vedete, le altre squadre, il Milan ha dimostrato una solidità importante. E si diceva il Milan, però i vecchietti, alcuni sono troppo vecchi, alcuni sono troppo giovani, hanno perso Donnarumma, hanno perso Cialanoglu. Guardate cosa hanno combinato ieri alla Lazio di Sarri, che è stata ridimensionata parecchio dalla partita, non tanto dal risultato, perché i risultati ancora è presto, i risultati ancora non valgono molto, però la prestazione ti può dare delle difficoltà. Non ho guardato l'Inter, era alle 6:30 del mattino e non ce l'ho fatta a svegliarmi, però il pareggio è importante che li fa rallentare un pochino. Poi dopodiché c'è la Roma, che io ho guardato la partita della Roma col Sassuolo, però ero un po' distratto, stavo facendo le cose mie, ogni tanto alzavo l'occhio e vedevo che la Roma, insomma, pigiava sull'acceleratore, ha avuto anche delle occasioni. Quello che poi è stato clamoroso è stato il palo nel finale di Traoré, dove il Sassuolo poteva passare in vantaggio e schiantarli definitivamente. Dopodiché il calcio è così, la palla va dall'altra parte, proprio un tiro a giro salva la Roma, Mourinho che corre tipo mazzone, e all'ultimo secondo la Roma con El Shaarawy guadagna questi 3 punti importanti che li mette proprio lì primi in classifica, poi per differenza reti. Roma, Milan, Napoli, poi c'è l'Inter. La Lazio quindi ha avuto questo blocco. L'Atalanta è la sorpresa in negativo insieme alla Juventus, perché ovviamente 1-1-1, una persa, una pareggiata e una vinta, e sappiamo però che l'Atalanta sta avendo dei problemi anche di infortuni che carburano, non saprei veramente come si dice, magari più in là. Dobbiamo vedere se gli impegni poi anche delle coppe daranno fastidio a queste squadre. Sono le famose sorelle. La Fiorentina si insinua in quel discorso di
outsider che può dare fastidio. Deve ancora giocare il Bologna, ma non credo che insomma queste squadre qua, il Sassuolo, il Torino, il Genoa, la Sampdoria, stanno facendo vedere delle cose interessanti. Il resto saranno tutte, signori, le partite sono tutte partite trappola quelle là, dopodiché gli scontri diretti saranno belli. Godiamoci gli scontri diretti senza dover per forza pensare dobbiamo asfaltare lo scudetto. Vincere per noi non è mai stato l'unica cosa che conta, e il risultato è proprio l'ultima cosa. Noi vogliamo vedere la prestazione, vogliamo vedere la gente qual è una delle immagini più belle? Albiol con la maglietta stracciata che esce dal campo. Quelle sono le immagini che ci rimangono nella testa. Non mi ricordo che partita era, non mi ricordo se vincemmo o meno, me lo dite voi nei commenti. Albiol con la maglietta strappata è un'immagine del calcio. Gli scambi di prima che portano un'azione che magari finisce sul palo, te la ricordi perché mamma mia che grande azione. Non siamo noi quelli là, la cosa che conta è il martedì, veramente. Quindi questa è veramente una chiacchierata proprio a cuor leggero che volevo fare con voi, perché so che per tutta la settimana si parlerà di scudetto, e si parlerà di scudetto finché non arriverà la prima difficoltà, e vediamo come gestiamo questa prima difficoltà. I giudizi trancianti, più si è trancianti più si finisce poi sui blog, si viene ritwittati e si diventa famosi e ci sono le interviste eccetera eccetera. Noi non vogliamo fare così. Per diventare famosi io vorrei farlo con la musica, ma è difficile, mi sono iscritto a TikTok, è difficile. Però per quanto riguarda il calcio io la vedo diversamente e voglio godermi il percorso, voglio godermi le parole di Spalletti, voglio godermi le prestazioni dei miei giocatori, vedere se si può migliorare quel giocatore che ogni tanto non ci convince, se può fare un salto di qualità, se il giocatore su cui noi puntiamo tutto ogni tanto viene meno proprio lui. E questo è il calcio, è proprio quello, sono le azioni clamorose, le underdog, le squadre piccole che battono la grande e tu non te l'aspetti. Il calcio è questo. E quindi ho sentito, il calcio non è che ho sentito cori razzisti su Bakayoko, resto veramente disgustato. Non ho visto, non ho sentito, ho letto Bakayoko sfortunatissimo, entra nel Milan, prima azione così, fallo che secondo me era anche da rosso, subisce il giallo e poi si infortuna subito. Sfortunatissimo questo ragazzo, è passato con la nostra maglia, quindi al di là di come abbia fatto dispiace e gli auguriamo tutto il bene, però ne abbiamo preso Anghissà è al posto suo e siamo molto contenti dell'acquisto. Lo stesso Anghissà, attenzione, siamo tutti contenti ed esaltati. Di solito dopo la prima partita, dopo un infortunio, il giocatore gioca subito bene, dopodiché c'è il calo. Potrebbe esserci lo stesso per Anghissà, grande esordio, dopodiché il calo, magari prova un dribbling, non gli riesce. Non andiamo in panico ragazzi, è un altro giocatore nuovo che dobbiamo imparare a conoscere dentro e fuori, difetti e pregi. Calmissima. Domani ci sarà il video per la giveaway, avrete istruzioni, mi raccomando fate le cose belline, non parlate di scudetto, non parlate di Serie B, parlate di quanto è bello tifare per il Napoli, si può fare. Ciao, sono Saveria Solida. Se arriviamo a 15.000 iscritti su YouTube è una cosa di cortesia, ma secondo me dovreste seguirlo anche su Instagram, @ValerioFluido. Fa tutte queste cose cretine. Sei iscritto pure a TikTok. Prendi più, dai, basta, sei cringe. Quante cose.